dell'utilizzo estetica e nel tempo libero vado in palestra. Wow, hai detto praticamente tutto. Giurati, avete qualche domanda per Giorgia? Nessuna domanda? Io intanto... Voi avete qualche domanda da fare alla nostra Giorgia? Nessuna? Preparatevele, perché io poi ve le chiedo, così almeno scopriamo qualcosa di più delle nostre miss. Senti, se dovessi fare un viaggio, dove vorresti andare? Parigi. E poi anche in campeggio magari. Qui? Perché no? Ma dai. Parigi perché è una città, la città dell'amore. Sei fidanzata? Sì. Lui è qui? Sì. Allora, dov'è? Dov'è? Ecco, quando partite per Parigi, pensate, perché qui ci vuole un viaggetto. Bene, noi non ti possiamo portare a Parigi, ma per questa sera ti lasciamo sfilare su questo bel tappeto rosso, numero 1, Giorgia De Mirico. Noi o più che altro per le vostre manine, quindi. Allora, ciao Ilaria, anche a te stessa domanda, fatti conoscere da questi giurati e da questo pubblico fantastico. Buonasera a tutti, mi chiamo Ilaria Fresca, ho 16 anni, frequento il liceo artistico, vengo da Livorno, ballo, Cosa balli? pop e mi piace sfilare. Beh, allora noi questa sera ti lasciamo sfilare, ma prima dobbiamo sentire se qualcuno ha qualche domanda. Oh, Michela. Sì, ciao, volevo chiederti, visto che fai il liceo artistico, qual è la tua artista donna preferita? Per questi 3 secondi ci pensate. Allora facciamo così, ti mettiamo la musica, ti facciamo sfilare e poi quando torni qui, prima di andare via, ci dici il nome. Ti tocca. Numero 2, Ilaria Frasca. Nessuno, proprio nessuno. Qui è un problema. Ci abbiamo domanda allora. Artista uomo. Leonardo, accettiamo. Allora, anche tu, dici da dove vieni, quanti anni hai, che cosa fai di bello nella vita? Buonasera a tutti, sono Laura Giglio, ho 19 anni e sono di Pistoia. Nella vita momentaneamente lavoro in una palestra come receptionist, però il mio sogno è quello di diventare un'attrice. Ah bene, stai già studiando per questo oppure hai intenzione di farlo? Allora, ho fatto un corso, però più là vorrei approfondire la cosa. Bene, allora noi ti facciamo in bocca al lupo. Pubblico? Sì, pubblico, scusate. Giurati, poi arrivo anche da voi. Ah, c'è di pure alla nostra Laura. Laura, ha detto che gli piace fare cinema, giusto? Sì, scusate di fatto il microfono. Diciamo di tutti i vari tipi di cinema, generi cinematografici, quale ti piace più? Il comico? Il fantasy. Perché te lo posso chiedere? Mi garba questa cosa che non esiste. Fasine, roba varia. Questa sera però sei qui in veste Laura, non fantasy normale, e quindi noi ti lasciamo sfilare la passerella tutta per la numero 3, Laura Giglio. Ciao Sara, allora anche a te stessa domanda, farti un po' conoscere dal nostro pubblico. Buonasera a tutti, mi chiamo Sara, ho quasi 16 anni e frequento una scuola del Spazio Colombo e Livorno. E da grande voglio diventare una parrucchiera. Una parrucchiera, così magari acconci anche le miss a qualche serata. Allora, senti, sei fidanzata? Come dovrebbe essere il tuo tipo ideale? Un aggettivo. Dolce, va bene, ci sta, va bene, è una risposta accettabile. Giurati, avete qualche domanda? Nessuna domanda? Allora te ne faccio io un'altra. Se dovessi partire domani per un viaggio, dove ti piacerebbe andare? Mare o montagna? Mare. E una meta preferita, diciamo, di mare? Messico. Vabbè, ma Livorno non ti va bene? Nel caso non potessi partire, comunque al mare ci andiamo a Livorno. Va bene. Sei di poche parole stasera, rispondo a monosillabi, quindi vuol dire che non vedi l'ora di sfilare. Allora io ti lascio andare. Il numero 4 Sara Gherardini. E anche tra voi. Ecco che arriva la nostra Jennifer e ci dice cosa fa nella vita, da dove viene.
Buonasera a tutti, mi chiamo Gianni Fontino, ho 18 anni e vengo da Livorno. Da quest'anno al Colombo e da quando mi fanno difficile o Ah, beh, quindi hai già le idee chiare. Senti, un sogno nel cassetto, a parte questo qui, sempre se hai qualcos'altro. Diventare una grande ballerina di pop. Ah, beh, ma ballate insieme? No, non ballate insieme, ok. Allora una sera farete uno spettacolo, perché con tutte queste ballerine, cantanti, Massimo, dovremo prima o poi organizzare. Giurati, avete una domanda? Nessuna domanda? Pubblico, una domanda? Nessuna domanda da fare. Pubblico? Meglio, dice no, allora te ne faccio un'altra per punizione, no, chiaramente per tenere. Come basta? Dove sei? Guarda che dopo ti faccio sfilare, Attenzione, con le miss pure. Ecco, quindi, vedo, ci sono anche dei volontari. Senti, stessa domanda, mare o montagna? Mare. Mare, e quale località di mare vorresti andare? Sardegna. Rimani in Italia perché abbiamo delle bellezze, insomma. Va bene, allora intanto mentre pensiamo alla Sardegna sfiliamo e quindi ti lascio la passerella numero 5, Jennifer Gino. Promozione, no? Ciao Giada, allora raccontaci un po' di te, cosa fai di bello nella vita? Studio, frequento i Vespucci Colombo. Dove? A Livorno. Quindi abiti a Livorno, suppongo. Sì. E nel tempo libero che c'è di bello da fare a Livorno? Niente, si va un po' in città, poi si va al mare, poi c'è la Curia. Vabbè, insomma, diciamo l'estate ci sta, il mare ci sta. È ricorrente questo mare. Senti, sei fidanzata? Se dovessi descrivere il ragazzo ideale come un aggettivo, come dovrebbe essere? Rispettoso. Bene, e invece per descrivere te stessa, dovessi dare un aggettivo? Oppure facciamo un pregio e un difetto? Sono simpatica, però quando non piano. Ai, cari giurati, una domanda? Ah no, stavo per farla, lei ha sentito quello che hai detto e no, io non la faccio. Ok, allora io direi, mi faccio da parte anch'io, non sia mai che ne prendessero 5 minuti e la lascio sfilare. Numero 6, Giada Agostinelli. Ecco che arriva Arianna. Dai, raccontami qualcosa di te, ti metto il microfono davanti così racconti a questi giurati, a questo pubblico qualcosa di te, cosa fai nella vita, da dove vieni, quanti anni hai, insomma, un po' tutto. Buonasera a tutti, mi chiamo Arianna, ho 16 anni, vengo da Livorno. Nel tempo libero mi piace uscire con gli amici, andare al mare, al cinema e mi serve il cassetto e andare alle Olimpiadi. Ah, le Olimpiadi! Ma stai già lavorando per raggiungere questo sogno? Sì, alleno 4 volte a settimana. Allora, vedo che insomma, poi con l'impegno, secondo me, i risultati arrivano. Domanda, chiaramente. Avete Che tipo di sport fai per voler andare alle Olimpiadi? Atletica. Atletica. Effettivamente non l'avevamo detto, però volevamo vedere se erano attenti, quindi mica possiamo dire sempre tutto subito. Senti, cantante preferito? Ne hai uno, un gruppo o un genere? Mi piacciono un po' tutti, però il mio preferito credo Justin Bieber. Ok, ti piace cantare? No, non lo so fare. Ok, allora non ti chiedo di cantare un pezzo, ma ti lascio sfilare. Numero 7, Arianna Falaschi. Ciao Serena. Stesse domande anche a te, devi convincere i nostri giurati a votare per te, dai, raccontaci un po' di te. Buonasera, mi chiamo Serena, ho quasi 18 anni e frequento il liceo scientifico. In futuro vorrei proseguire gli studi, andare all'università e poi diventare una assistente sociale. Vedo che hai già le idee chiare. Senti, sei fidanzata? Lui è qui? No, Dove è andato? a fare una gara. A fare una gara, di cosa? Mountain bike. Ah, ok, quindi vabbè, te l'ha sfilata, lui la gara, ma l'ha finita o ancora? È andata bene? Beh, vabbè, ci interessa anche di lui, vabbè. Ora che abbiamo parlato di lui, torniamo su di te, anche a te stessa
questa domanda, dovessi fare un viaggio, dove andresti? Mi piace moltissimo la Spagna e vorrei andare a Madrid. Ma un motivo particolare per cui ti piace la Spagna? Per il clima, per le spiagge? Per il clima e soprattutto per le persone che sono molto accoglienti. Va bene, giusto, una risposta effettivamente vera. Vedo laggiù, nessuna domanda? No? Sì, Fabio. Cioè, ti volevo chiedere una cosa, hai detto che il tuo ragazzo fa sport, no? Molto bene. Te fai sport anche te o nel tempo libero? Nel tempo libero mi piace molto andare in skate. Ah, ok, va bene. A posto? Perfetto. Va bene, perfetto. Prova superata, ti lasciamo sfilare. Numero 8, Serena Sestini. L'intervista oggi. Ciao Elisa, allora, fatti conoscere questo pubblico, vedo sempre più numeroso, e dai nostri giurati, parlandoci un po' di te. Allora, buonasera, sono Elisa, ho 16 anni e vengo da Livorno. Sono interessata al liceo scientifico con proiezione internazionale, cioè faccio delle materie anche in inglese perché finito il liceo mi piacerebbe trasferirmi negli Stati Uniti e studiare in un college. Quindi vedete che queste miss poi sono brave, poi non lo dicono tutti, però studiano, e non lo dicono tutti appunto, però studiano, hanno un sacco di interessi, e per questo anche che noi ve le facciamo conoscere, no? Quindi non solo belle da vedere, ma hanno anche personalità. Senti, perché proprio negli Stati Uniti? Perché voglio andare via dall'Italia. C'è un motivo particolare per cui vuoi andare via da qui o no? No, più che altro perché mia sorella lavora già negli Stati Uniti e mettiamo Allora, in bocca al lupo per questo obiettivo. Giurati, avete una domanda per Elisa? Oh, una domanda da Michela. Cosa rappresenta per te questa manifestazione? Eccomi qua. per me un'occasione di mettermi in mostra e farmi vedere che faccio già diversi percorsi, però mi piace, niente, sono contenta di essere qua e comunque sono felice, mi diverto. Un'esperienza nuova, diciamo, che comunque ti regala qualcosa. Bene, io direi che la possiamo lasciare sfilare, quindi mi faccio da parte.